benvenuti sul canale Il diario di un musicista musicologo di Guido Monaldi, Vincenzo Bellini. Capitolo 10, parte prima. L'amore non si nutre nella gloria, ma si riscalda in essa. Se Giuditta Cantù, dopo i timori per le voci messe in giro dal marchese M, il primo chiacchierone della terra ed uomo galante, benché vecchio, circa i pretesi amori di Vincenzo Bellini con la Grisi, aveva finto di credere alle sue denegazioni, accordandogli la pacata intimità di Moltrasio e del lago di Como, sorgente fresca e inesauribile di melodie e di ispirazioni. Pure era rimasto in lei alcunché di sospettoso, qualcosa di imponderabile, che non era ancora la gelosia, ma confinava con essa. E Moltrasio è così vicino a Blevio, ove sorgeva la villa dell'ammirata e corteggiata Giuditta Pasta, che la Cantù, di fronte a questa seconda Giuditta, sentiva crescere alcunché di imponderabile sorto in lei, quando le avevano parlato di una terza Giuditta, la Grisi, la quale probabilmente a Venezia si era compiaciuta di farsi ammirare alle procuratie o sull'Easton, in compagnia del maestro, col quale aveva dovuto anche filare sulla gondola nera, snella e incantatrice come una sirena. È triste pensare che l'uomo amato abbia 3 Giuditte, quando si avrebbe la pretesa di essere la prima e l'unica. Ma l'intimità di Moltrasio, le lunghe gite sul lago fermo come uno specchio, le soste nei boschetti deliziosamente profumati, dove le ombre si moltiplicano e i canori inneggiatori alla natura cinguettano sempre d'amore, avevano pur generato la sonnambula e Giuditta Cantù sentì, nella nuova gloria che osannava il nome dell'amato, che il suo amore si faceva più tenace, più irriducibile. Allorché lo riaccolse a Casal Buttano e gli comunicò esser desiderio vivissimo del consorte, quel magnifico Ferdinando Turina, che tutto sapeva e tutto assolveva, che il maestro si trattenesse con loro per un lungo spazio di tempo. Giuditta Cantù non aveva rivali vicine e l'uomo era tutto per lei, con la sua bellezza di Antino biondo e con la sua gloria. Bellini aveva già avuto un lungo colloquio con Romani e aveva già stabilito con lui che la nuova opera da presentarsi alla Scala per lo spettacolo d'apertura del dicembre di quello stesso anno sarebbe stata la Norma. A quest'opera non si accinse subito. Nei centri maggiori si andava paralizzando ogni attività per timore del colera che minacciava di invadere l'Italia. A Casal Buttano, invece, dove egli rimase per tutta l'estate, la vita si svolgeva lietamente per gli ospiti dei Turina e in special modo per Bellini, che non si dava cura di lavorare. E non era certo incoraggiato a farlo dalle notizie degli ambienti teatrali milanesi, nei quali si parlava con insistente sicurezza della imminente chiusura dei teatri. Quel periodo di tempo ci presenta un Bellini svogliato, preoccupato solo della propria salute, sempre timoroso di contagiarsi col male minacciante l'Italia. Ma passata l'estate, egli fa qualche gita a Milano, dove si incontra con Romani, si reca a Como e dalla cittadina del lago scrive al Florimo il 19 settembre 1831. Sto scrivendo l'opera senza nessun impegno, perché quasi son sicuro che il colera arriverà in tempo a far chiudere i teatri. Ma io, subito che minaccerà di avvicinarsi, lascerò Milano. Io mi trovo in questi luoghi, ma mercoledì prossimo sarò a Milano, o al più giovedì, ove seguiterò a scrivere,
perché qui sto scrivendo. Antonino Amore, riproducendo questa lettera, le attribuisce un significato di tedio e di diffidenza che non fan presagire nulla di buono. Perché tedio e perché diffidenza? Lo scrivere senza impegno va interpretato più giustamente. Lavoro senza preoccuparmi di sapere quando potrò aver terminato, perché non so neppure quando si andrà in scena. E un'altra lettera egli diresse al Santo Canale di Palermo. La mia salute è sana e già sono applicato alla nuova opera che deve darsi alla Scala per il 26 dicembre prossimo. Il soggetto è Norma, tragedia di Sumé. Io lo trovo interessante e se Romani ne ricaverà una bella poesia, potrà venire un bel libretto. Ma questa volta temo che la mia vena m'abbandoni, perché la stessa è disgustata da quel maledetto colera che minaccia tutta l'Europa. In questa sì tedio e diffidenza, ma era un tedio a parole e una diffidenza da musicista che vuol farsi fare dei complimenti. Difatti, non appena la paura del morbo fu scomparsa e gli animi cominciarono a rifiatare liberamente, egli ritrovò se stesso, l'ispirazione e l'ardore lavorativo. Intanto, dice lo Scherillo, i milanesi spassoni aspettavano con ansia il Santo Stefano alla Scala per esercitare il loro tradizionale severo giudizio sull'opera nuova. Bellini lavorò alacremente alla Norma per 4 mesi consecutivi. Il Cicconetti, sulla testimonianza del conte Barbò, afferma che prima di scrivere la cavatina Castadiva ne aveva già create non meno di 8, bellissime, tutte fuori di misura, anzi mirabili, e che contro le preghiere dell'amico andava non contento lacerando una dopo l'altra. Ma la più sicura testimonianza ce la porgono gli originali dei pezzi della Norma, dai quali rilevasi che spesso un pensiero melodioso veniva da lui modificato e corretto 4 e più volte, senza togliere nulla alla spontaneità dello stesso. Con tutto ciò, come se l'animo gli presagisse qualche cosa e la esperienza gli ricordasse quanto difficile e incerto sia l'arringo teatrale, scrisse celiando al mercadante: «Lunedì comincerò le prove della mia Norma e credo che lo stesso farete voi. Io ho fatto testamento e ho pensato lasciarvi qualche cosa se mi ammazzano. Potendo succedere lo stesso, vi prego non dimenticare il vostro affezionatissimo Bellini». E finalmente venne il famoso Santo Stefano. I milanesi spassoni s'erano dati convegno alla Scala e la Norma ebbe un'accoglienza scoraggiante. Bellini ne rimase di ghiaccio. Lo stupore, più che il dolore, parve lo dovesse far gridare di rabbia. La sera stessa egli scrisse al Florimo: «Milano, 26 dicembre 1831. Carissimo Florimo, ti scrivo sotto l'impressione del dolore, di un dolore che non posso esprimerti, ma che tu solo puoi comprendere. Vengo dalla Scala, prima rappresentazione della Norma. Lo crederesti? Fiasco, fiasco, solenne fiasco. A dirti il vero, il pubblico fu severo, sembrava propriamente venuto per giudicarmi e con precipitazione, credo, volle alla mia povera Norma far subire la stessa sorte della druidessa. Io non ho più riconosciuto quei cari milanesi che accolsero con entusiasmo, con la gioia nel viso e l'esultanza nel cuore, il pirata, la straniera e la sonnambula. Eppure io credeva di presentar loro una degna sorella nella Norma.
ma disgraziatamente non fu così, mi sono ingannato, ho sbagliato. I miei pronostici andarono falliti e le mie speranze deluse. Ad onta di tutto ciò, a te solo lo dico, e col cuore sulle labbra, se la passione non mi inganna, che l'introduzione, la sortita e la cavatina di Norma, il duetto fra le due donne, il terzetto che segue, finale del primo atto, poi l'altro duetto delle due donne e il finale intero del secondo atto che comincia dall'inno di guerra in poi, sono tali pezzi di musica ed a me piacciono tanto, Modestia, che te lo confesso, sarei felice poterne fare di simili in tutta la mia vita artistica. Basta, nelle opere teatrali il pubblico è supremo giudice. Alla sentenza contro me pronunziata spero portare appello, e se arriverà a ricredersi, io avrò guadagnato la causa e proclamerò allora la Norma la migliore delle mie opere. Se poi no, mi rassegnerò alla mia tristissima sorte e dirò per consolarmi: non fischiarono forse anche i romani l'Olimpiade del divino Pergolesi? Io parto col corriere e spero arrivare prima della presente, ma o io o questa lettera ti recherà la triste novella della Norma fischiata. Non ti accorare perciò, mio buon Florimo. Io son giovane e sento nell'animo mio la forza di poter prendere una rivincita di questa tremenda caduta. Leggila presente a tutti i nostri amici. Io amo dire il vero tanto nella buona che nell'avversa fortuna. Addio e a rivederci presto. Intanto ricevi un abbraccio dal tuo affezionatissimo Bellini. Non sappiamo se lo Scherillo abbia postillato questa lettera, ma lo avrebbe meritato. C'è in essa una dignità sana e una vera comprensione del torto fattogli che va oltre i limiti della natura umana. La bontà dell'animo suo si rivela in questa lettera con un'evidenza di gran lunga superiore ad ogni aneddoto, vero o falso, che gli apologisti hanno riportato di lui per tentar di fargli salire un gradino nella considerazione pubblica. Ma quello che dice Antonino Amore, che merita l'attenzione del critico, è la sicurezza che egli, nella disapprovazione generale, ha dell'opera sua. È il giudizio equanime e retto del proprio lavoro in generale, e particolarmente dei pezzi che nomina e che sono appunto, per comune consenso, quanto di più bello si contiene nell'opera stessa. Questo giudizio mi ricorda il Galilei che, uscendo dal tribunale della Santa Inquisizione, ove, con dolore non meno profondo, era stato costretto ad abiurare le proprie convinzioni, pronunziò le solenni parole, eppur si muove. Bellini quella notte non dormì. L'affronto era stato così pungente che il maestro versò le più amare lagrime della sua vita. Dispetto e dolore le formavano. E si sa che quando questi due sentimenti generano il pianto, non è pianto che si possa facilmente calmare. L'annunciata partenza del maestro per Napoli, come aveva scritto al Florimo, non avvenne per allora, e questa resipiscenza pare si debba al Pollini, che riuscì a scuotere l'autore della Norma, dimostrandogli che il fiasco non c'era stato affatto e che tutto si riduceva ad un senso di freddezza generato dalla novità dell'argomento e dalle arditezze compiute nell'opera dal poeta e dal musicista. Ed era poi un giudizio definitivo?